Bella a tutti ragazzi e benvenuti in questo nuovo video, sono Sparks Oggi torniamo su Stambolo perché come promesso avrei shoppato l'offerta di Natale di Santa Claus Quella con 1800 gemme a 7 euro La andremo a shoppare in questo video e in questo video proveremo anche questo Babbo Natale diabolico E faremo anche i troller Dato che con Babbo Sparks andavamo fino alla fine della mappa e regalavamo le win Stavolta andremo fino alla fine della mappa, cercheremo di dare pugni a quelli che sono dietro di noi 2500 mi piace sotto questo video Campanile attiva e iscrivetevi a questo canale Iniziamo subito con la sigla Andiamo nel negozio dove ci aspetta questa offerta del Babbo Sparks cattivo Ed è il momento di shopparla 7,99, 1800 gemme, Santa Claus visual, credo sia la skin Ed ecco qua le 1800 gemme E la skin? Ah, ma sono spaventato Ma dove hai paura? Ma non si può cambiare la skin di sotto Scusa, ma che senso ha? Non so se potesse cambiare tutta Niente, una skin talocca Vabbè abbiamo preso questa qua Il Babbo Sparks cattivo è pronto ad andare a fare danni Il nostro obiettivo ragazzi vi ricordo è quello di non far classificare le persone Quindi dovremo trollarli alla finale Il Babbo Sparks cattivo è pronto all'azione Via! Ecco Babbo Sparks in azione Let's go! Start di brutto! Eh ma tanto qua non dobbiamo fare niente Però dobbiamo dare pugni cattivi Calci di tutti i po' Pam! Così a vuoto Killato il pinguino nero Vai, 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 vai Pronto col kick? Non ho preso nessuno L'è spietato questo Sparks cattivo Cosa vuoi fare qua? Pam! Beccate sto pugno Non riuscirete ad arrivare vivi all'arrivo Aspettami Testo a mirà, testo a mirà Pam! No l'ho mancato Niente, niente, niente Eh qua i pugni che da loro sono fettentissimi Perché comunque essendo Oddio Ah ma fa il figlio Ah guardali che soccarini Guardali che soccarini Pam! Ma che sono cattivissimo Vado a pugni a tutti Pugni a tutti perché sono nel Babbo Sparks cattivo Il Grinch No il Grinch Il Grinch Pam! Dio volpetta Anzi panda rossa Quello è un panda rosso Ah le pugni così? E mo che fai? Scappi? Vado se ti pigliavo Se ti pigliavo Frozen Valkyria Frozen Valkyria Pam! Con i miei artigli C'ho gli artigli di 3 km Ma non è scappato No peccato Quanto è cattivo Babbo Sparks Klaus Aia un headdrop Qua Non posso regalare la guina Ma posso killarli tutti Chi vuole essere la prima vittima di Sparks? Chi è? Il leoncino No si è andato Si spaventano Si spaventano Sono tutti Pam! Come stai amico mio? Chi lato sto vedendo di Frost? Dove sta? Ce n'è uno qua sotto? Era la mia ombra Niente Vai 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 Pam! Madò... Guardate kill Li killo tutti Guarda si spaventano Scappano via Ecco il Frozen Come stai? No Attento E' morto No! Sono morto pure io E invece no Mi sono salvato Meno male Meno male Devo andare per forza A questo lato Sennò faccio una brutta fine Vai Vieni qua Mi sai che fai una brutta fine pure tu Se non vieni veloce E' morto Vediamo un po' No! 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 Si! No! Ho capito cosa ci vuole Per fare un vero Babbo Sparks cattivo Ci vuole il cappello Di Babbo Natale Torno subito Dato che abbiamo perso Vuol dire che non siamo ancora entrati Nello stile di Santa Claus Ecco perché ragazzi Per ogni partita che faremo Indosserò un oggetto Di Santa Claus Abbiamo Cappellino di Babbo Natale I capelli di Santa Claus E la barba Iniziamo direi con i capelli Quindi iniziamo subito a giocare Con i capelli di Santa Claus Ok I capelli li abbiamo messi Alla prossima partita Mettiamo Il cappuccio di Babbo Natale E alla terza partita Mettiamo la barba Pronti? Via iniziamo con lo Babbo Lo Babbo Sparks cattivo Maduro Levatevi tutti C'è Sparks cattivo Deve passare Beccate sto pugno No lo l'ho preso No Mi hanno dato un calcio a me Mi hanno dato sti petenti Ma vi sistemo io Vi sistemo io Con Un pugno al volo Che vi do qua Guarda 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 Pamma Maduro che pugno Niente Niente Aspetta No non voglio arrivare Non voglio arrivare No Ma mi è shot to whiz L'ho aspettato per anni L'altra volta Ma io c'ho qualcosa Nelle parole Che quando parlo Accade Vai Qua Come faccio a dare i pugni In questa mappa Guarda mi sta Mi stava Killando per fetente E' andato Tornato indietro Vai col cazzo C'è pure un Babbo Sparks C'è un Babbo Natale normale A me io sono il cattivo Mamma O ci sono Un altro Babbo Natale Due Babbi Natali Ehi Fetente Non si fanno queste cose Sparks ha la sua vendetta Vai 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 così Vai così Passa in mezzo No peccato Vai Ma si possono dare i calci A non fare niente i calci qua Da un calcio a All'acceleratore Uuuuh Passa in mezzo Prova a superarmi Non riesce Vai Il mega salto Attenzione Si um Arriva primo Il Babbo Sparks Cattivo E adesso Nel round finale Faremo i cattivi Ah Su overhander È bello essere cattivi Se riesco a salire sulla pedana Posso buttarli tutti di sotto Doppio jump qua Velocissimi Uno c'è andato La pressione di Babbo Sparks Vai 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 Più siamo cattivi Vai con i calci Così Cattivissimi Cattivissimi Dai arriviamo subito alla fine Ma Non vedo l'ora di arrivare di sopra E fare dispetti a tutti Se ci arrivo sempre Diamo Uno due Tre Ok ci siamo Siamo qua Vediamo chi arriva Vediamo chi arriva Vediamo Vediamo Pam No No Sì No Però non l'ho fatta vincere la metista Ha vinto la banana Mi devi ringraziare Se viene la banana La metista voleva vincere Ma Sparks ha detto no Allora Indossiamo Il cappello di Babbo Natale Stavolta Sono per ora Sono un Babbo Natale Senza Ok andiamo nella seconda Terza partita Credo sia la terza partita Perché nella prima Abbiamo messo i capelli Nella seconda il cappello Mo' la terza partita Tocca la barbuzza Alla barbuzza Dobbiamo questa qua Con la nera E mettiamo la bianca Suttai il follo Vai Qua mi diverterò A dare calce e pugna A tutti Se non posso tutta dritta Ma che è? No! Sto cascando come un broccolo Dove sono le renne Quando servono? Potevo volare Ma basta Mi stanno trollando Io devo fare i troll qua Non loro Vai col calcio Ma no La strage Ho fatto la strage Ho fatto Vai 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 No non mi fate cadere Non mi fate cascare Vai col calcio Vai Babbo Sparks Continua ancora La sua Lunga strada Verso Le partite cattive Sei anni per trovare Sta mappa Mo' sempre È la mappa di Babbo Sparks Mi sa Vai Babbo Sparks Corri Dai calci a tutti qua Bravissimo Corri che non ci arrivi Sono Vai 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 Pugna Pugna al volo Maia Potevo uccidere un tacchino Vai vai Ma c'è uno che ha il nome e cognome Ezio Coco Complimenti per il nick Molto originale Ma qua non posso fare niente Dove per forza andare alla finale Posso lanciare banana a casa Noi vi becco qualcuno Dividiamo chi sarà La persona che non farò vincere In questo round Penso mi odierà a morte Tipo I nuovi haters di Sparks Vai Qualificati Vediamo in finale Chi possiamo eliminare Secondo me è sto Macek Sarà tipo il finalista Buona jungle roll Eh ma qua dipende Se riesco ad arrivare subito alla fine Perché non è che è una mappa Dove posso dare pista a tutti Beh lo spawn c'è Lo spawn c'è Vediamo se riusciamo ad arrivare Bene Vai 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 scivola Scivola Bravissimo Allora a distanza ce l'ho bene Vai di geek qua Sinceramente vado a dettare da qua Perché sono messo troppo avanti Cioè posso permettermi di fare Il world record di sta mappa Col calcio Vediamo chi dovrò chillare Sono pronto a chillare tutti Vai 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 Questo qua Pam Avanti il prossimo Non mi farò passare L'alieno L'alieno Pam Non si può passare di qua No ma fregato Fedende Va bene Comunque poteva vincere il Razer Ma è arrivato comunque secondo E' l'ora di mettere adesso La barba Ragazzi La mia barba Mi è cresciuta un pochettino De barbuzza E in questi giorni Non l'ho tagliata Non l'ho tagliata Finisce con questo outfit Finisce con il video di oggi ragazzi Babbo sparks cattivo Mi raccomando 2500 like Per babbo sparks E noi ci vediamo in un prossimo video Iscrivetevi E condividete questo video Con tutti i vostri amici Bella Grazie a tutti